Buongiorno a tutti. Stamattina voglio farvi ascoltare una delle più belle poesie dedicate a Napoli, del poeta Antonio Ruggiero, a voce la sirena. Si dice che una sirena pensai improvvisamente s'appartà, accompagnata da nonna in coppa arena, guardando solo, a cominciare a cantare. E tanto che cantai che la voce facette ferminava in mezzo mare. Fu una carezza che leggera e dolce cugliette il cuore tutti i marinari. Sbarcaino tutto quanto, a mille, vasannasi sta terra con passione. Trovaino solo una ciocca capilla e dentro all'aria lei che è una canzone. Una canzoncella, quattro note appena, facettene i marinari sospirare e sospirando un'ombra a sirena nascette all'intrasatta sta città che sta regina nobile e pezzente che partorita musicista e poeta ha imbuttonato un mondo di sentimenti e in ci sta sempre chi la mena è prete chi che solamente è cascamazza che è freddo di cuore e non sente la braccia è come quella mamma che esce pazza quando un figlio suo la vota la faccia. E se qualcuno che gli figli ingrata piglia un treno per gli affà o signore, sta poverella, triste e sconsolata, ci mette in valigia tanto amore. Ci mette in note piene di sentimenti per sta vicina a chi può sta lontana. A voce la sirena eternamente la sente solo chi è napolitana. Pelle d'oca.